Il sorriso era di mare ovviamente E dagli qualcosa da mangiare, sennò non fanno i suoni che tanto tu ami Dai, dai, tutti Bello, meraviglioso Così, lui Dai, dirigi il cuore, con gli attacchi Ma no, Ciccini, venite qui, ci ora ci penso io Arriva, arriva, arriva Chi arriva? Si è messa lontana, sembra Ma che bello Con la zampettina si ribella Prima Quando gli davo da mangiare Asinello Dai, asinello E allora vieni, vieni tu Porcello Si, ma mi mangi anche la mano te Ciccio Come funziona qua? Sì, guarda Oh, ma cosa c'hai te? Eh? Quattro Quattro? E che cazzo ha segnato? Ha segnato Castellati Speratamente da calcio d'angolo Bertoldo, Bertoldino Non ci sono dei vegetali sufficientemente Tiro un rutto Nessuno ti accorta Provaci Non ce la fai neanche Sei veramente Eh, ma se ti filmati non riesco No, non mi filmano Mi emoziono Ah, ma guarda che ballo Donky Ti sei giochino, eh Donky, come diceva Mike Ma il massimo dei ragazzi Ma il castiglio dove gioca Gioca su di noi Ma gioca in trasterta Però ragazzi Voi non sapete Gettire i rapporti Voghera gioca a Komos Vuoi sapere? Eh, meravigliosa Guarda, va come mangiano Occhetta L'occa è una iena Veramente Non è un'occa Diciamocelo chiaramente Arriva, guarda Questo qua Che è il più maleducato Di tutti Col taglio moderno Da giovane scapestrato Cavalino Non picchiare all'asinello Però non lo mordere Perché veramente Ti arriva un pattone Immediatamente Per pareggiare i conti in natura Andiamo a vedere il momento Pallano altrimenti Grazie a tutti.